Buongiorno, oggi vi racconto la storia di Irma, una signora di 40 anni che dice di non sentirsi più se stessa da un paio di mesi. Tutto è cominciato piano piano con una svogliatezza, un dormire male, un sentirsi stanca e poi nel corso di questi 2 mesi la situazione è andata peggiorando, comparendo uno stato di malinconia, di tristezza, di pessimismo, di fatica nel fare tutte le cose, dall'andare al lavoro all'occuparsi della famiglia, fatica anche a concentrarsi sul lavoro, ma più di recente persino per leggere la rivista o anche solo a guardare la televisione. Poca voglia di uscire, un po' abbandonato le amicizie, trascura se stessa, ha meno attenzione nel vestirsi, nel sistemarsi per affrontare la giornata. Questo stato di malessere è diventato così intenso che ultimamente Irma pensa che è stanca di vivere, che se tutto sommato morisse, le venisse un infarto, avesse un incidente, non le dispiacerebbe. Anche sul piano fisico le cose non vanno più come un tempo, il sonno è disturbatissimo, si addormenta ma poi si sveglia tante volte durante la notte, si sveglia molto presto la mattina, alle 5, e questo risveglio angoscioso con pensieri negativi all'idea di affrontare la giornata, la voglia di mangiare persa, Irma è dimagrita, non ha più desiderio sessuale e stranamente, dice Irma, mi sento molto meglio verso il pomeriggio sera. Ora qualcuno potrebbe dire Irma è semplicemente una persona stanca, un po' stressata. In realtà le cose non stanno così perché Irma ha un vero e proprio disturbo che tecnicamente chiamiamo depressione. Il trattamento della depressione oggi si avvale di 2 strumenti, farmaci e psicoterapia. Per quanto riguarda i farmaci sono indispensabili le forme medie o gravi. Abbiamo a disposizione diversi farmaci antidepressivi con meccanismi di azione differenti che lo specialista quindi selezionerà in base al tipo di sintomatologia presentata dal singolo paziente. E la cura farmacologica prevede 3 fasi. La prima è quella dell'eliminazione dei sintomi, quindi della fase acuta. Una volta ottenuto questo risultato, in media tra i 4 e 12 settimane, bisogna prevedere sempre una fase cosiddetta di mantenimento della durata di 6-8 mesi, durante la quale si consolida il risultato, la riduzione o sospensione delle cure, in questi casi aumenta il rischio di ricadute. Ma la depressione, quando si è presentata 3, 4, 5 volte nel corso della vita, richiede una terza fase che è quella della profilassi delle ricadute. Profilassi delle ricadute che nella maggior parte dei casi consiste nel mantenere i farmaci utilizzati in fase acuta alle stesse dosi. Il ruolo della psicoterapia. Questa forma di intervento viene utilizzata da sola nelle forme lievi o in associazione ai farmaci quando è necessario dare un sostegno in fase acuta, oppure, e qui i dati sono ancora positivi ma sperimentali, per cercare di prevenire il rischio di ricadute. Per quanto riguarda che tipo di psicoterapia, oggi i dati a disposizione ci dicono che l'intervento più efficace è rappresentato dalla terapia cognitivo-comportamentale.